Stai facendo il video? Ascetta Laura, Laura, un pezzo glielo ti lascerei così Guarda, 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 tienilo così Così, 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 così Intero, là, là Aspetta, aspetta Guarda, Laura Ah, è mollica Guarda, guarda Guarda, questo che dici A me mi è successa l'ustica La stessa cosa Sembra un acquario Sto chiudendo Va bene, sì, sì Va bene, dai, non la posare